A volte sono stato un poeta, tante altre, e forse anche di più, solo un altro energumeno, solitario e afflitto dall'emicrania. Uno sguardo triste che si perde nel mezzo di un caffè, dove le ragazze ridono e trascorrono la domenica pomeriggio. Nei giorni poetici, la malinconia, incollata alle parole, era un balsamo che ispirò fantasia ai versi. La musica intrinse il tempo come una litania di sussurri che ritornano. Gli altri giorni, i più, c'era solo rumore. Dissonanze che si confondevano tra la più acida l'invidia e l'amarezza dell'infelicità. Com'è difficile essere poeta, in questo corpo lontano da me stesso e dalla parola.